1,50 quello duro buono. Senta, no? ascolti, Mi io dica. con mia figlia Sì. ho bisogno di frutta genuina, penso perché io. lei deve calcolare che mia figlia è in fase di sviluppo e quindi giustamente ha bisogno di proteine, vitamine, Sì. eccetera, eccetera. Perfetto. E siccome la frutta contiene vitamine e proteine, io Ci giustamente penso voglio, io, la faccio crescere in bellezza, con tutte le vitamine quello che ci Mi vuole. raccomando perché io ci tengo, Con perché tutte le oltretutto- vitamine cresce una signorina modella. Perfetto. Con la mia... Lei praticamente me la farà spuntare, Sì, giusto? sicurissimo, No, sicurissimo. Allora, lei che tipo di frutta ha, mi scusi? Guarda, io Ho notato intanto venendo da lontano, ho notato che lei c'è scritto tutto a €1. tutto un euro, la maggior parte tutto un euro qua si vende. Bassi prezzi e qualità buona, senza problemi, come le mele, le pere, le banane, le arance costano di meno 70 di arance. Addirittura. I mandarini a €1. Ma insomma, come sono mai prezzi- lei praticamente usa- Lattuga è 3 €, Sì, le verdure addirittura. 3 €. Sì, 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 perché io lavoro direttamente, faccio vado in campagna, insomma mi raccoglio abbastanza delle lattughe, capito. delle verdure e mi fanno sconto particolare perché ne prendo parecchie, col quantitativo lavoro io. Quindi faccio i prezzi bassi. Cioè lei praticamente usa prezzi di ingrosso con vendita al dettaglio. Con vendita al dettaglio, giusto? benissimo. Che praticamente i soldi non ce ne sono più. Lo so, a chi lo Quindi dice? dobbiamo risparmiare, la gente soldi non ce l'ha più, giorno 20 soldi finiti. Vabbè, ora quindi io vogliamo le ho fatto risparmiare. conoscere mia Va figlia, benissimo. ora le ho detto io devo dare a mia figlia della frutta genuina, Va benissimo. per cui faccia lei. Cominciamo qua con le mele. Guarda. Vieni papà, vieni. Lattuga 3 €, lattuga queste qua, guarda che lattuga, Alberto, lattuga queste qua, 3 €. Neanche per, Cioè 3 mazzi di lattuga lei la vende lattuga è €1. Raffanelle 3 €, tutte le verdure sono 3 mazzi €. Addirittura. Tutto 3 mazzi €. Incredibile. Cipolle 3 mazzi €, arancio brasiliano 50 centesimi al chilo. 50 centesimi. Ti piacciono le arance? Sì, papà, però voglio le cucuzze. Cocuzze ce n'ha, cocuzze. La cucuzze ci sono pure le cucuzze. Le faccio vedere qualche cocuzza a mia figlia. Ora facciamo la zucchina genovese, le patate, patate novella 80 centesimi. Le patate. Sì, sì, 80 centesimi al chilo, sono prezzi bassissimi. Questi sono quelli tenerissimi Bene, praticamente. Alberto, ti faccio vedere un'altra cosa, Alberto. Vieni qua, amore papà, vieni qua. Io a mia figlia non la lascio mai, deve capire. L'arancia è buona. Guarda le pere, guarda. Pere favolose, Ah. 1,80 € al chilo anziché Quanto? 1,80 €. 1,80 al chilo. Prezzo stracciato. Amore, ti piacciono le pere, No, papà? voglio l'arancia, le banane e le cucuzze. Scusi, ha sentito mia figlia, le piacciono le arance, le banane e le Allora, cucuzze. le arance prendiamo queste qua. Le arance a quanto le vende? 70 centesimi al chilo. 70 centesimi al chilo addirittura. Arancio brasiliano di prima scelta. Sì, sì. Di prima scelta, arancio per 70 centesimi. Poi? Poi abbiamo delle mele queste qua del Trentino Alto Adige, abbiamo delle mele, queste qua sono la melinda, la melinda pesa 1,50 € al chilo che sono prima scelta, queste qua, quelle alta montagna 1,50 €, del ciliegino, del radicchio, delle melanzane sempre locali, peperoni. Cioè, ma sto notando che lei tutto praticamente 1,50 €. ha della frutta colossale. Complimenti veramente, è vero papà? Papà. Guardi, se glielo dice mia figlia. Se tu vedi qua, vedi che c'è della frutta qua, io lavoro praticamente, compro all'ingrosso e vendo nel taglio, però ne compro parecchie insomma, per dare agio alle persone, per risparmiare insomma, e fare tante cose insomma, che non ce la fanno più la gente. La cosa importante è questa Sì, oggi, sì, praticamente sapere dove si compra la frutta, essendo che lei usa prezzi di ingrosso con vendita al dettaglio. Guarda che c'è qua Alberto, Sì. 3 sacchetti di patate, le faccio in offerta, 3 sacchetti 4 €. 3 sacchetti di patate 4 € addirittura, vedi papà? Nipa, buono, cattamole. 3 sacchetti di questi? Patate nuova, 3 sacchetti 4 €. Complimenti, Perché guarda, giustamente c'è la convenienza. Anziché prendere un sacco 1,50 €, gli diamo 3,4 €, Perfetto, perfetto. che sono sempre in offerta. Ma da quanto tempo è che è aperto? Ma circa un anno ancora non ci sono, ma comunque stiamo lavorando. Sì, no, ma poi ho visto che passando di qua si vede la confusione di gente che c'è, Poi, insomma. poi guarda, se uno vuole lo spizio abbiamo degli antipasti, delle prime scelte antipasti. Cioè qua praticamente lei vende di tutto e di più. Oliva nocellare Castelvetrano, olive senza sale, Castelvetrano, la Mammut, olive senza sale, tutto antipasti, salate salate, pomodoro secchi, abbiamo secchi e quelle... Possiamo assaggiare? Come no? Amore, ti va di assaggiare qualcosa, Assaggiamo, papà? assaggiamo. Cosa vuoi assaggiare? Aspetta. Faccia assaggiare qualcosa a mia figlia. Cosa casareccia le facciamo noi queste qua, Assaggia l'oliva. Assaggiamo l'olive, va. L'assaggio pure io, dai. Vediamo com'è. Spettacolare, questo nocellare Castelvetrano. Tutto nocellare, tutta roba locale Castelvetrano. Secchi, olive, tutte antipaste. Davvero bella, complimenti. Perché delle patate a buon prezzo,
Qua abbiamo delle frutta secche, un po' sortite, qua eccetera eccetera, un po' di frutta, un po' di fumo. Ah, le banane, quelle che piacciono a mia figlia. Quelle che piacciono a mia figlia, perché mia figlia le piacciono le banane genuine. Bella l'ananas che non neanche 2 euro, neanche 2 euro. Neanche 2 No, euro. è 1,5 kg di ananas. Ti piace l'ananas? Sì, papà? va, spacchiamo lavoro. Questo è l'ananas, guarda, quelli che sono quelli Bello, bello. 30 kg, guarda che Complimenti, complimenti. delle mele ottime. Vabbè, allora faccio una cosa, mi prepari un po' di frutta. 70 centesimi al chilo, brasiliano prima Le arance a 70 centesimi. 70. Vabbè, allora ascolti, io sono... Le banane se le pigliamo. Sì, sì. Allora Poi abbiamo ascolti. dei kiwi, guardi. Sì. Kiwi, queste qua che sono ottime, queste qua hanno molte vitamine, queste qua, Sì. queste sono un cestino. costa Allora un se euro. hanno vitamine e proteine sono Questo buone per mia figlia, posto. giusto? Un euro, un cestino di kiwi. Un euro. 1 euro, un chilo di kiwi, 1 euro, un chilo. Neanche la confezione si paga, è incredibile. È vero? E infatti. È incredibile, cioè è la prima volta che noto Sì. addirittura di questi prezzi. Ma complimenti davvero. No, sono pezzi insomma che. Lei ha solamente questo punto vendita, vero? Momentaneamente si pone Che si trova qua in via... Sì, in via questa qua, via Vittorio Veneto 199. In via Vittorio Veneto 199. Esatto, non si può sbagliare perché lei praticamente mette davanti praticamente i camion e quindi tutta la merce. Guarda delle zucchine, le zucchine genovese. Belle, belle. Sempre locale, peperoni. Complimenti davvero, sto rimanendo veramente a bocca aperta. Sì, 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 sì. È una cosa incredibile come lei riesce praticamente a usare prezzi così bassi vendendo la roba Ma si deve di fare qualità. così perché ormai che stiamo già con questo euro, con questi problemi che ci sono attualmente, la gente col mensile che prende non ce la fa più. Certo. Entro già giorno 20, già soldi non ci sono più, quindi se non vanno al risparmio non si riesce più a fare a finire Certo, il mese praticamente. Quindi diamo alle persone della merce a basso prezzo. Ma lei ascolti, voglio fare una domanda Prego. che a me mi è piaciuto sempre, giusto? Sì. Lei praticamente grida quando vende? Sì. Fa molta pubblicità con la voce. Pubblicità con la Ce la fa sentire a mia figlia, soprattutto a mia figlia, come si mette a gridare. Serve broccolone che le broccole! 2 euro pezzo, 2 euro! Un broccolo di 5 kg, 2 euro broccolo, canale, forza! Abbiamo Petro, carciofi 10, 2 euro, spinella! 10 carciofi spinella, 2 euro, forza! Arancio brasiliano, 50 centesimi! Tutte le mele pelo, 1 euro, calero, 1 euro, pepelo! Questo è il mio chef! Questo è il mio padroncino! Tutto ribasso, 10 2 euro, tutto calato. Hai visto? Allora, stavo dicendo, Sì. per i telespettatori che ci stanno guardando, lei che cosa potrebbe Io consigliare? gli consiglio, chi vede questa pubblicità, di avvicinare qua che c'ha la convenienza. Provare per credere, giusto? Provare per credere, per cui amici telespettatori, se voi volete comprare la frutta a prezzi super convenienti, ma soprattutto di qualità, soprattutto perché vedete mia figlia come si mantiene, per cui se vi volete mantenere come si mantiene mia figlia dovete nutrirvi di frutta buona, per cui venite qui dal signor Filippo in via Vittorio Veneto a Mazzara del Vallo a comprare la frutta di qualità a prezzi super convenienti, ok? Oh yeah!